Grazie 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 Ci passa no No Va bene Va bene Dai Dai, dai, oh! Dai, dai! Occhio, eh! 1-2! Testa, eh, testa! Ok, che posizione ha fatto! Va bene! Non piangere! Non piangere! Non piangere! Sì, giudo! Bravo, Max! Non sono girato! Non sono girato! Non sono girato! Ma come? La posizione è bellissima! Dai ragazzi, coraggio, su! Gli apprendiamoci! Che c'è parte? Che c'è parte? Che c'è parte? Non conosco, ragazzi! Non è di opera! Non è di opera! Non è di opera! Non è di opera! No, no, no! Non è di opera! Bravo, Marco! Non è mai niente questo! Il nostro due bordeleo è schneller renewal! Non estrai anche in contrattacolo! Non è di opera, non è di opera! Chi su? Non è di opera! Voi avete preso l'acqua per tornare a Gigi, mi sono andato a casa che ero un bagnale, si, per correre? E' una merda del posto L'allenatore si intende l'altra parte Bravo Dani, giusto? Robi, Calda, Mimmo, Fulvio, Pugnani Fini Quattro Quattro E' un gol di Juve Roma, ho deciso per a rigore dopo che hanno fatto questo giocatore Non ce l'hanno qua la bomboletta a spray? L'ho lasciato a casa Quattro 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 Bravo, guarda Quattro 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 Ru Tu puoi venire più avanti Anzi, avanti Viglio! presa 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 adesso verticale presa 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 si che ti voglio così dai ma fuori anche e spingi spingi Vabbè! Vai ragazzi! Forse oggi senza voi due rinchi, è vero, è una cosa bellissima. E' vero, è vero. E' vero, è vero, è vero. E' vero, è vero. Ciao ragazzi. E' vero, è vero. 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 E' vero. E' vero. E' vero, è vero. E' vero, è vero. E' vero. E' vero, è vero. E' vero, è vero. E' vero, è vero. E' vero. E' vero. E' vero, è vero. E' vero. E' vero, è vero. E' vero, è vero. E' vero. E' vero. E' vero, è vero. E' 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 vero.